Allora, vediamo un po' se adesso funziona il microfono. Salve a tutti, salve, buona domenica, buona domenica. Allora, sembra che funzioni tutto, non so che gli ha preso, adesso sto con un altro microfono, ne avevo tre, ho dovuto riavviare OBS, ci sono stati dei problemi, ma non lo so, non me l'ha mai dati i problemi. Diciamo che la configurazione è quella dal 2017 in poi io ho cominciato a fare dirette col cellulare nel 2016 mi pare, poi con questo identico PC, con questo OBS, con questa configurazione dal 2016 che faccio dirette, mo si vede che si è rotto il microfono, boh. Ma nessuno l'ha toccato, sta là. Qui non tocca niente a nessuno, sta tutto bloccato nel tempo e il tempo passa. Salve a tutti, buona domenica 13 febbraio 2022. Oggi dobbiamo fare, diciamo, l'unboxing di un boosting e un boxing. Quindi facciamo un boosting e un boxing. Lì non lo vedete perché la telecamera si vede che l'ho messa un po' troppo alta perché adesso ho spostato un po' qualcosa, ma andiamo a posizionarla un po' meglio. Ecco, anche ancora un po' più di così, perfetto. Allora dobbiamo aprire questo pacco e questa busta che già vi avevo fatto vedere. Ok? Allora, prima di aprire questo pacco e questa busta, ovviamente lo vedete dal simbolo. In diretta succede tutto, ma tanto questo non si rompe, non c'è roba delicata. Eccoci qua. Questo è il simbolo della discoteca laziale. Consiglio a tutti quelli di Roma, tutti i followers di Roma, di andare a fare un salto via Giolitti 257 Roma Termini, discoteca laziale, discoteca laziale, ok? Discoteca laziale. Discoteca laziale ci trovate anche dischi, cioè principalmente dischi, ma anche giradischi, puntine di ricambio, shell, che sarebbero i portatestina, testine di ricambio, insomma quello che volete. L'ultima volta che ci sono stato avevano anche un bellissimo 1200 GR, il Grand Class del 1200, uscito un paio, 2 o 3 anni fa, insomma, prima dell'MK7. Sono giradischi professionali, hanno diciamo tutta la qualità che garantisce Technics e più ancora degli MK7 che invece sono sì costosi perché costano quasi 1000 euro, si trovano intorno pure ai 900, però diciamo come qualità il G e il GR sono molto superiori. Allora, detto questo, non volevo parlare di giradischi quanto di vinili. Allora, chi mi segue già saprà che io ho la discografia quasi, diciamo quasi completa del grande Vasco Rossi. Allora, Vasco Rossi però ha fatto degli LP diciamo al di fuori della discografia classica, quindi con un'etichetta diversa. Sto parlando per quanto mi riguarda, di due LP che mancavano alla mia collezione e ultimamente ho potuto, diciamo, colmare questa mancanza. Uno dei due LP è già qui dentro, l'altro l'ho acquistato poco fa su Amazon, uscirà a marzo, intorno a metà marzo. Ok? Sto parlando di due LP che hanno avuto il loro successo e hanno avuto la loro impronta sul, diciamo, per quanto riguarda Vasco Rossi. Allora, vi faccio vedere il primo. Allora, la discoteca laziale, ovviamente questi me li ha scocciati insieme, perché io li ho comprati insieme. Comunque questo è, scusate, bollicine di Vasco Rossi. Allora, andiamo a sballare insieme, a dividere praticamente questi LP. Uno, opla, allora, uno lo lascio nascosto, che ve lo faccio vedere dopo. Ok. E l'altro è questo. Vasco Rossi, bollicine.
ok? Ci sono un po' di riflessi. Questo mancava completamente alla mia collezione. Bollicine. Dentro bollicine, oltre a bollicine, c'è una canzone per te, bellissima, ovviamente. Portatemi Dio, Vita spericolata, un successo enorme. Vita spericolata, uno dei migliori brani di Vasco. Deviazioni, giocala, ultimo domicilio conosciuto. Mi piaci perché. Allora, questa è, diciamo, la ristampa dell'LP, e voglio vedere appunto, ecco, che uscì nel 1983 ed è del 2017 a quanto vedo qua. Quindi questa è la ristampa del 2017 dell'LP Bollicine che uscì nel 1983. L'etichetta Carosello all'epoca, vedete? Carosello. Allora, quindi di questo, diciamo, non ho altro da dire, che si va ad aggiungere alla mia collezione di Vasco Rossi. Poi mi manca un altro vinile che lo sballeremo insieme a metà marzo, quando mi arriverà. Io l'ho ordinato su Amazon già, quella lì, diciamo, è una versione tra l'altro pure limitata, ma tanto io da quello che ho capito tutte queste ultime versioni sono tutte quante limitate. Parlando proprio di versioni limitate, chi è collegato, se si vuole aggiungere tramite la chat, io poi leggo tutti i messaggi, se mi volete lasciare qualche messaggio in chat, ok? Allora, versione limitata, appunto, andiamo a vedere quest'altro, guardate un po', questo è, non c'entra niente con, diciamo, con la musica dei cantautori italiani, questo è Hathaway, l'LP che è uscito, mi sembra, a gennaio 2022, infatti vediamo un po' qui, diciamo che qui data 2021, ed è una versione limitata, 498, ne sono state fatte 1111 copie, 1111 copie. Eppure autografata, perché questo è l'autografo, sotto è anche autografata. Quindi questo è 180 grammi, vinile colorato giallo trasparente, tra l'altro, Hathaway, l'album 1111 numbered units only. Quindi non ne sono state fatte tantissime. Qui ovviamente c'è Shoot, Yeah, Rock My Heart, When the Feeling's Gone, Mama's House, Come Back, Love Has Got a Hold on Me, Sing About Love e I Miss You. Questo è l'album di Hathaway. Ovviamente non c'è né Life né What Is Love, perché ovviamente questo, essendo l'album, comprende dei brani, e tra l'altro questo mi sembra che è uscito adesso per la prima volta 2021, sì, non è mai uscito. Quindi questo è un album di Hathaway, 1111 copie, che non è una ristampa, ma è uscito adesso per la prima volta. Qui c'è tutta un po' la sua storia. Nel 1983 consegna il German Record, What Is Love, ovviamente menziona Hathaway, What Is Love, became a worldwide hit, fu il numero 2 in Germania e in Inghilterra. Ha venduto 900.000 copie in Germania con What Is Love. E poi è stato disco d'oro in UK. Disco d'oro in UK, stiamo parlando sempre di What Is Love, 400.000 copie. Allora, poi parla pure di Life qua, l'altro singolo Full Life, che fu numero 1 in Svezia, in Finlandia, numero 2 in Germania, numero 6 in Inghilterra nel 1994. Ha fatto una nel 98. Vabbè, poi qui c'è tutto quanto scritto,
tutto quanto scritto, bello, perché ecco, uno si compra i vinili pure per avere un po' di storia, un po' di quel vinile. Allora, abbiamo detto che questa sarà una diretta molto rapida, quindi allora vi invito di nuovo, così vi leggete anche il numero di telefono. Discoteca Laziale, via Giolitti 257, telefono 06 4471 4500. Io, chi è di Roma o chi passa per Roma e arriva a Roma Termini magari col treno, un salto ce lo farei. Sta proprio attaccato alla stazione Termini, neanche un chilometro, fateci un salto. Oh, e poi mi è arrivato questo disco. Allora, questo disco non è, come vedete, non c'è il baffo di Amazon perché non è stato comprato su Amazon. Questo disco è una versione particolare di un disco che c'è anche su Amazon, ma questa versione no. Ovviamente, allora, c'è l'apertura facilitata come tutte le custodia per i vinili. Abbiamo aperto. Allora, e quindi una volta aperto andiamo a vedere che cosa ci sarà qui. Allora, nell'ultima diretta abbiamo visto la rivista, che non ce l'ho qui, sì, sta lì, però va bene, la rivista vinile, che ha dedicato un numero, diciamo qualche pagina dentro un numero, e ci ha dedicato la copertina a Cristina D'Avena e alle sigle TV. Parliamo sempre di Cristina D'Avena. Allora, nel cuore solo il calcio di Cristina D'Avena. Questa è la versione autografata. Autografata, vedete? Esce su disco RT. Questo è un EP Extended Play. Ci sono 2 canzoni al lato A e 3 canzoni al lato B. Guardate. Nel cuore solo il calcio. Cristina D'Avena, quindi questa è un'altra limited edition perché c'è la firma di Cristina, come vedete RT Mediaset Group, quindi diciamo Rete Italia insieme a Mediaset sempre. Allora, pubblicato 2021, RT Italia è la prima volta che esce, prima stampa, quindi prima stampa e tra l'altro anche autografata. Ok, questa quindi è una versione particolare perché è stata autografata, però non è edizione limitata numerata perché non c'è il numero di copie che ne sono state stampate né il numero di copia, cioè di questa copia. Però diciamo era un bel EP di Cristina D'Avena. Tra l'altro vi leggo cosa c'è. Allora, nel cuore solo il calcio, più in alto, lato A, la prima canzone, tutta ad un fiato fino al fischio finale, seconda canzone del lato A. Poi c'è il lato B. Al lato B c'è Olly e Benji, 2 fuori classe, ovviamente. Che campioni Olly e Benji. Tra l'altro Olly e Benji, 2 fuori classe del 1986. Musica, arrangiamenti, registrato e mixato cori. Ok. Poi c'è sta Che campioni Olly e Benji del 1995 e Olly e Benji Forever del 2004. Quindi mi sa che Olly e Benji Forever su vinile non era mai stata messa, mi sa, Sono quasi sicuro di non dire un errore, non fare un errore dicendo che secondo me, tranne qualche tiratura fatta da qualche fan limitata a qualche decina di copie, Olly e Benji Forever su vinile mi sembra che non sia mai stata pubblicata. Ok? Come ovviamente nel cuore solo il calcio è tutta ad un fiato, che però queste sono moderne, diciamo. Una è del 2020 e l'altra è del 2019, quindi queste è ovvio che non mi pare che ci siano né in Duets né in Duets Forever, che sono gli ultimi album che aveva fatto Cristina D'Avena su vinile. Ok? Quindi questa è
autografata, quindi ennesimo vinile autografato di Cristina D'Avena che si va ad aggiungere alla mia collezione. Guardate che bella questa foto. Quindi Cristina D'Avena, nel cuore solo il calcio, quindi un intero EP dedicato alle sigle solo di calcio di Cristina D'Avena, anche se tutta d'un fiato era stata considerata quasi un inno ai mondiali. Ok? Bello, bello. Un bel vinile, bollino SIAE, RT, codice a barre, tutto quanto. Ok, Mediaset Group, RT Italia. Quindi questo è un altro vinile di Cristina D'Avena che si va ad aggiungere alla mia collezione. Quindi vi rinnovo l'invito ad andare alla discoteca laziale. Ci sono migliaia già di vinili alla discoteca laziale. Io questo qui, per esempio, l'ho preso alla discoteca laziale. Tra l'altro, sapete perché? Allora, vi dico un altro, tra virgolette, non sono segreti. Io condivido tutto. Chi mi conosce lo sa, chi è iscritto al gruppo Pianeta Amica di Telegram lo sa, io condivido tutto. Allora, che cosa era successo per questo vinile? Io lo volevo prendere, ok? E quindi l'avevo messo in osservazione su Amazon. Però tutte le copie disponibili su Amazon erano andate esaurite praticamente, mi pare, il giorno prima o due giorni prima dell'uscita. Che succede su Amazon quando le copie disponibili non ci sono più di un vinile? Arrivano gli sciacalli e il vinile all'inizio magari costa 27 euro, track te lo passano a 30, 32, 35, quindi pochi euro di più. Però alla discoteca laziale stava ancora al prezzo suo, quello che era originale anche su Amazon. Io poi, sapete, mi piace acquistare anche alla discoteca laziale quando posso. Quindi sono andato sul sito della discoteca laziale, l'ho trovato, l'ho acquistato immediatamente, pagato con PayPal subito e così me lo sono tenuto da parte. E poi ho visto che era tornato disponibile, perché anche loro queste copie le finiscono, le finiscono anche perché anche loro hanno il sito e-commerce fatto anche molto molto bene. Quindi questo gli è tornato disponibile tra aggiungi Vasco Rossi, bollicine, sì, bollicine e l'ho acquistato subito. Così poi ci sono andato di persona, mi sono rifatto un bel giro dentro la discoteca laziale, pieno di vinili, e per gli appassionati come me un paese dei balocchi là dentro, come pure Goody Music. Andate, perché da Goody Music invece trovate anche ora anche tanti dischi mix che alla discoteca laziale non ci sono più. Lì alla discoteca laziale c'hanno un sacco, tantissimi LP, c'hanno qualche EP come anche questi di Cristina D'Avena, di altri cantanti, cantautori, anche stranieri, insomma. Ma lì c'è veramente di tutto alla discoteca laziale. Se uno è patito di collezionismo, di long plane, quindi di album, Ciao Willy, benvenuto, è una diretta molto veloce, già è finita, sono 22 minuti, diciamo una mezz'oretta da passare insieme, perché dovevo assolutamente sballare questi vinili e quindi ho approfittato di una mezz'oretta libera, anche perché dopo c'ho un sacco di altre cose da fare, e quindi ho approfittato di questa mezz'oretta libera per fare l'unboxing di questi 3 vinili, anche perché poi rimane ancora da aprire. C'ho il pacchetto che sta lì dietro, che mi è arrivato più di un mese fa, lo dobbiamo ancora sballare, e poi sto aspettando un altro plico per poter sballare questi 4 plichi. Sono plichi postali, così poi parliamo anche di quei plichi che ho là dietro. Quindi diciamo, si sta accumulando un po' di roba, quindi me la devo smaltire. E quindi io, sapete che mi fa molto molto piacere fare gli unboxing in diretta, fare 4 chiacchiere con qualcuno che poi magari gradisce vedere anche in differita queste 4 chiacchiere con Reni J. E allora ho approfittato e ho sballato diciamo questi vinili. Alla discoteca laziale stavo dicendo che ho comprato bollicine di Vasco Rossi che mancava alla mia collezione, che di Vasco Rossi comincia a essere quasi completa, È una collezione di Vasco Rossi completa, è tanta roba, amici,
alcuni vinili ce li ho anche in doppia o tripla versione, ognuna diversa dall'altra, perché una è in cofanetto, una è in singolo disco, l'altra è doppio disco, però sempre parliamo dello stesso LP. Quindi poi ho preso questo, la versione numerata, tiratura limitatissima, 1111 copie di Hathaway The Album. Questa è la copia 498, come vedete, numerata a mano con anche l'autografo sotto. 498 di 1111. Ok? E quindi questa è Hathaway. E poi da un'altra parte ho acquistato questa che è la copia autografata da Cristina D'Avena. Vedete? Che Cristina D'Avena ha fatto anche un bel video con tutti questi dischi su un tavolo trasparente, in vetro trasparente, e lei che è andata lì a fare tutti gli autografi. Pure questi mi pare che erano, non vorrei dire, qualche centinaio le copie autografate, non di più. Quindi diciamo stavano tutte quante su un tavolo, lei è passata con un pennarello nero e le ha autografate tutte quante. Si trova ancora su Amazon, ovviamente non la versione autografata, vedete la versione autografata. Mi sembra che la versione autografata sia finita. Se non è terminata vi metto il link in descrizione, devo andare prima a vedere. Se non è terminata la versione autografata vi metto il link in descrizione per andare a prendere anche questo LP di Cristina D'Avena. Allora, siamo in chiusura di diretta, oggi è stata molto breve, ci ho avuto anche dei problemi col microfono, che tra l'altro voglio vedere come mai questo microfono non funziona più, perché adesso sto col microfono di una webcam. Io invece ho un microfono esterno che, come sapete, chi mi segue lo sa, mi pare che è del 2000, vecchissimo microfono. Lo so, c'ho tanti vinili, sono circa 6.500 e ne continuo ad acquistare, me ne deve arrivare, come ho detto durante la diretta, a metà marzo. Già ne ho preso un altro che esce a metà marzo. A proposito, andate a cercare il mondo del vinile sia su Telegram che su Facebook, perché io lì ci metto tutti i vinili che sono in uscita in futuro, cioè tutti i preordini, cosa che sul sito non ci sono. Io curo parecchio i canali Telegram e Facebook, che si chiamano proprio il mondo del vinile, perché lì Amazon pubblica tantissimi vinili che usciranno da adesso a 3 mesi. Quindi come vengono pubblicati su Amazon io li metto subito diciamo in preordine e metto i link su canale Telegram e sulla pagina Facebook. È difficile poter aggiornare anche il sito per quanto riguarda i preordini, perché ne escono tanti, veramente tanti ogni giorno. Sta uscendo anche un nuovo di Raffaella Carrà, ma ne ho visti tantissimi in uscita. Hanno ristampato dei vinili di Lucio Dalla su doppio vinile colorato, dei vinili addirittura, questi che stanno uscendo erano già doppi vinili, li stanno stampando su doppio vinile colorato. Io ce l'ho già su doppio vinile nero, non mi posso mettere a comprarli solo perché sono colorati. Va bene così, però io per chi mi segue li pubblico su il mondo del vinile, su Telegram e su Facebook, mentre andate su www.ilmondodelvinile.it per vedere tutti gli altri vinili che già sono a catalogo di Telegram. Quindi lì sono divisi tra musica italiana, ci sono i vinili colorati, i picture disc, diciamo sono un po' divisi così, e quindi lì vi consiglio di andare a dare un'occhiata. Presto dovrò modificarlo un po' quel sito, lo cambierò leggermente e vedrò di aggiungerci dei filtri che sono riuscito a inventarmi su Amazon per quanto riguarda i vinili. Quindi voglio riuscire a fare dei filtri particolari in modo da rendere la ricerca di un nuovo vinile sempre più semplice tramite anche il sito internet. Poi c'è anche classe74.it, che è il sito principale, lo dico sempre, da cui potete andare a fare gli acquisti, dei regali, dei pensieri. Cioè, diciamo, lì è tutto diviso per argomenti,
ci sono idee regalo, c'è Amazon Supermercato, diciamo è un sito principale da cui poi sono nati tutti gli altri, come può essere anche Star Wars Store. Star Wars Store è un sito che ci ho dedicato tanto tempo a farlo, è pienissimo di materiale, anche questo è mia idea andarlo a stravolgere leggermente semplificarlo, perché secondo me è addirittura troppo grande da visitare. Quindi diciamo piccoli ritocchi nel 2022 anche a Star Wars Store. Poi c'è legolando.it per tutti i patiti di Lego. Poi farò pure un'altra diretta dedicata esclusivamente ai Lego. In quel caso non so se mi devo firmare come Reni Retro, visto che il Lego è qualcosa di retro che ci portiamo ancora avanti, perché penso che non ci abbia niente a che fare con Reni J. Oppure perché io ho questi tre nomi: Reni Toon, Reni Retro e Reni J. Reni J per tutto quello che riguarda la musica, infatti c'è anche il sito renijstore.it dove trovate giradischi, amplificatori, casse passive, casse attive, diciamo c'è un po' di tutto, mobiletti per gli sterei. È un sito abbastanza completo, ci sono gli slip mat per i giradischi, i giradischi proprio, i CDJ, console, mixer, tutto quello che riguarda la musica, diciamo. Vista dal mondo dell'ascoltatore, non di chi fa musica, perché chi fa musica ha i suoi siti, i suoi negozi di fiducia, chi è patito di violino, chi è patito di batteria, hanno tutti, ognuno ha il proprio negozio di fiducia. Quindi io parlo sempre da chi ascolta, chi sta da quest'altro lato, dal lato del pubblico, dal mio lato, con tutto che io ho fatto tanti anni il DJ, chi mi segue lo sa, però adesso sto da quest'altro lato, io sono un ascoltatore, un grande ascoltatore di musica, ogni tanto metto un po' di musica anche in diretta dai miei due giradischi giù, ma adesso io mi vedo sempre da quest'altro lato, da un ascoltatore di musica, quindi ci voglio mettere anche, perché su Amazon 2 o 3 modelli già ci stanno di piastre a cassette che stanno tornando in auge. Vabbè, questo qui. Detto questo, non mi resta. Cercate pure sia su Telegram che su Facebook Amazon Supermercato. Amazon Supermercato è un modo che io ho per darvi delle idee di come fare la spesa in modo alternativo, cioè senza andare fisicamente dentro un supermercato, ma direttamente da Amazon andare a vedere. Io le divido per categoria, che ne so, tutto lo scatolame, oppure tutti i piselli in scatola, oppure tutti i surgelati, tutti i gelati, tutti i vini rossi, vini bianchi. Quindi voi, se ci avete bisogno di qualcosa, senza togliere nulla a tutti i vari saponi, shampoo, bagni schiuma, tutto ciò che c'è nel supermercato, la cioccolata, diciamo al supermercato c'è un po' di tutto, i salumi, i formaggi. Quindi io sto cercando, voglio fare diciamo, dare un'idea di tutti quei prodotti che sono al supermercato, che sono tranquillamente acquistabili sia su 2 parti di Amazon, perché 2 parti di Amazon sono dedicate, diciamo, al fresco, non tanto al fresco, ma proprio alla spesa che si fa al supermercato. Uno è Pan Panorama e l'altro è Amazon Fresh. Quindi ci sono questi 2 modi per andare ad acquistare pasta secca, pasta fresca, pasta all'uovo, quello che vi pare. Tutto quello che si trova in un supermercato c'è anche su Amazon. Quindi cercate Amazon Supermercato sia su Facebook che su Telegram. Detto questo, io ho finito la mia diretta, quindi non mi resta che augurarvi una buonissima domenica pomeriggio e darvi appuntamento alle prossime dirette. Attivate la campanella, perché è l'unico modo che ci avete per sapere quando io vado in diretta. Io non faccio pubblicità dalle mie dirette, nessuno lo sa che vado in diretta. Quando ho un attimo di tempo che me lo scavo dalla famiglia, da tutti gli altri impegni che ho, io ne approfitto e faccio una diretta o un unboxing o parliamo di qualcosa. Ultimamente mi sto riappassionando al retro computing, quindi colgo l'occasione pure per dirvi di iscrivervi al canale Amiga Ita su Telegram, dove siamo tutti patiti di retro computing. Addirittura non riguarda più soltanto Amiga, lì si parla anche di Commodore 64, di 128, si parla un po' di tutto. Ultimamente stamattina proprio si parlava anche di Mac, figuriamoci. Quindi
È un gruppo di persone, sono molto contento perché ci sono già più di 200 iscritti a quel canale, quindi sta andando molto molto bene, neanche 2 mesi che è aperto, e quindi mi fa molto molto piacere. Iscrivetevi quindi ad Amiga Ita su Telegram. Grazie mille, alla prossima diretta, attivate la campanella, mi raccomando. Ciao, ciao amici, ciao a tutti. Ciao, mettete il like.